mistico, santo, religioso. Da levarsi del mattino al canto dell'allocco, il sole rappresenta il tuo frutto proibito. Io, fin da subito, capii e sanguinai di curiosità, per la paura di vivere senza fede o rigida opinione. L'amicizia che a te mi lega mi conforta. La porta del mio giardino è sempre aperta. Non avere occhi adirati, te ne prego. Non morirò di caso e necessità, non di superstizione. Non arriverò secondo a me stesso. Ora ascolta. La profezia del respiro e il firmamento. Mirai alla mietitura, al suo sipario rosso e tondo, al dubbio, allo spazio discreto e granulare. Non al tuo siamo quando non siamo. Siamo recessi ombrosi, in mare aperto, con una strana voglia di respirare. Mi rinchiusi nei miei calcoli sbagliati, sorridendo così all'incertezza del mondo. Non eran certo gli occhi che ebbero a vedere strapiombi ed alte cime, sentieri allineati, natura reca in sé la gioia e il dispiacere per chi non cede e vive nel cerchio dei beati. Ebbi visione, ingegno, poi un tenero maestro, vidi tormento e scontri, d'amor peripezie. La mia mortale anima succhiò l'eterno estro, dai fiori d'Epicuro, dalle sue sagge vie.
piacere, ogni piacere che non sia dissoluto, motore degli umani, del loro agire e amare. Gli dei non si interessano del tuo pregare muto, il mio poema indica il compiere e il pensare. E tu, fratello mio, che vuoi di che onorarti, non ti ubriacar d'ambrosia, ma cerca tra i tuoi simili la compassione acritica, avrai di che gloriarti di tuoi svariati amori, di voli irraggiungibili, gli atomi del pensiero e quelli del tuo corpo seguono traiettorie in parte indecifrabili. Il caos non è malefico, non ha ragione o torto, natura delle cose, schemi di certo amabili, la mente al suo senato, riottoso e ambivalente, non partorisce leggi, ma vivide visioni. Tu che vuoi essere libero dal coro prevalente, espandi la tua vita, ma scaccia le illusioni. Poiché carambolai giù da un nobile destriero, mi risvegliai, mi accolsero le braccia del mistero. Fu mescolio di sensi, fu intreccio di pensieri, un divenire specchio dei pensatori veri. Il dramma dell'esistere, del percepir la fine, placai io contemplando le scettiche dottrine. L'intento del mio corpo divenne pure il mio, il vivere pienamente, l'evolversi dell'io. Deposi nel passato lo scettro del giudizio, mi ritirai tra i libri
la virtù ed il vizio, in cima ai miei esercizi, il dubbio e l'amicizia, a colorare i giorni, il cibo e la letizia, nella ragione la fede, io forse rifiutai diversità e principi, l'amore conquistai, giungendo da ogni epoca, mi colsi impreparato, nel placido Montaigne io fui catapultato. Sotto il monte cicada, tra i larici mi feci strada, seguì il mio strano destino, da Nola iniziai il cammino, non ebbi né pace e affanno tra i frati macchiati d'inganno, lasciai i penitenti asinini, salutai cristiani e cretini. La luce che emana da Dio, la ragione, il metodo mio, portai nelle terre lontane per del vino ed un tozzo di pane, composi per Diana e Minerva, derisi la società acerba, dei chierici chiusi e mendaci, dei loro discorsi fallaci.
poi della memoria e dell'arte. Io scrissi e firmai molte carte. Sull'uno materia e infinito, son certo le idee ho chiarito. Bandito dal cielo e dall'inferno, subì molte voci di scherno. Finimmo in un pugno di fumo, la scienza, io, frate Bruno. Mi accolse l'opaco nitore del mattino, provati erano gli occhi, cistarne d'illusioni. Ristoro cercai con l'acqua del Catino, lontano dai guitti, da strade e processioni. Cavaliere di Malta, vernice e trementina, gettai le rose armi tra il nulla e l'oblio. Dagli usci dei tuguri la mia daga ballerina, sguainando la lama, uravo il conto mio. Sul pozzo della morte ebbi modo di volare, quando ero ancora infante ed il mondo disgustai, ma i colori, quelli sì, che io seppi miscelare, ed il santo e l'ubriacone con cautela mescolai. I preti che sgranavano i rosari sugli altari, sembravan foglie morte d'autunno sui granai. La croce e la gran mole sul dorso dei somari, né speranza né paura legavano i giorni miei. Riverberi di fuoco intorno a ciocchi ardenti, reticoli di chiassi, lucifioche d'austeria. Il mio sguardo si scioglieva sui miseri e perdenti, alle dame di tutti io feci compagnia. Nella Roma di granito, sotto il vento di maestrale, quando i chierici bardati mi chiedevano cortesia, sulla tela notte e giorno io cercai di riportare tutto il sacro dell'umano, la violenza, la poesia. La scure della morte truccò le umane carte, gettò l'essere umano in pasto alla follia. Sposai il chiaroscuro dell'infelice sorte, straniero in ogni piazza, bandito d'ogni via. Il pane quotidiano
e il vino all'occorrenza, il baro e la medusa segnavano la via, l'impegno premuroso, l'insonnia e la costanza schiudevano dall'uomo il sogno e la magia. La materia della mente, forte d'ogni delusione, non ha capo né confine, cristallino il suo miraggio. La parete calcinosa, con cristiana compassione, vide nascere l'ingegno del pittore Caravaggio. La ragnatela adombrava il soffitto, io pensai all'ordito del cosmo, contestai ai rabbini il diritto di guidare ai segreti del mondo. Fui bandito dalla comunità per il motto Dio natura. Non gradiva la razionalità del mio vivere oltre cultura. Immolatore di lenti, rinunciai ai gran vizi dell'uomo e qualcuno mi pose tra i santi per carattere e per decoro. Immanenza, mia donna fedele, ti ho spiata nei giorni festosi. La tua bocca profuma di miele, i tuoi seni così prosperosi.
fallacia delle bramosie. Epicuro fu gran maestro, mi sedusse la sua tarassia. Un mastello di vino e poi l'estro, luce d'ombra alla mia compagnia. L'intelletto, il mio solo traguardo, la ragione seguì ogni pensiero. Sotto un lume fumigante il mio sguardo, una seggiola, un letto, il mistero. Quando sotto i lampioni rugginosi, passeggiando, vidi ogni cosa. Rifiutai i salassi religiosi, venne al mondo Baruch Spinoza. Di grazia io persi il senno e l'intelletto per l'appetito umano, giammai appagato il corpo agghindai di raso e di merletto, di sfarzo mascherato, di cipri e di broccato, la nobil donna pia, la vergine e la badessa, dinanzi al mio cospetto perdevano il pudore. La giovine mia patria, esosa e genuflessa, svestiva le sue grazie, trionfava con ardore. La vita è un ballo in maschera, ciò dissi e confessai, fui cacciator di dame, improvvido e indefesso, della passione la legge io non ripudiai, libidinosa
la sorte, fui amato, ebbi successo, l'inquisitor di Roma, coi piombi moralistici, non volle udir ragioni, ne ammise leggiadria. Un uomo così libero, contrario ai grandi mistici, dal letto al palco al tetto, ignobile eresia. Dietro le sbarre vissi finché mi detestai, poi topi pestilenti per troppi anni via, raminga vita ebbi da che mi dileguai, sognai di ritornare un dia a Venezia mia, mai più sentì il mio corpo di voluttà capace, fremer di damigella, ne ambire a storia nuova. Rimasero le memorie del mio ritiro in pace, fui Dio dei libertini, Giacomo Casanova. Fui senso, pensiero che tutto compenetra, vita che raccoglie esistenza, monade autonoma e armonica, specchio rivolto al sacro, demone, anima, spirito e mente. Fui memoria collettiva, fui viaggio nel mio andare, coscienza, contatto e vuoto, limite ed estensione. Ben prima del Big Bang caddi nell'eterno ritorno. Per giungere a conoscenza bussai 8 volte alla porta di amore. L'anima, che per l'uomo comune è il vertice della spiritualità, per l'uomo spirituale è quasi carne,